E due coglioni. Oggi è il 16 agosto, ho ancora l'allergia nel naso, non riesco a respirare bene. Devo andare a fare la domanda per la visita allergologica. Questo allenamento si basa sul riposarsi poco, fa una pausa e l'altra. È sempre petto, schiena, gambe, aumentando i pesi.
Adesso da 30 vado a 20, scalo 10 kg. Non importa se vengono a mezzo, è quello che viene, viene. E riuscire a fare fino a dove si arriva, al massimo. Adesso sono 10 kg ancora.
Questo è quello che ha lasciato il passare del tempo. Non ci si può fare niente, più niente. Non ce la faccio più come una volta, logicamente, perché peso 14 kg di muscoli in meno e ho 5 kg di grasso in più adesso. Per me è quasi impossibile fare sta roba, però facciamo qua. Si rompe, però facciamo questa. Perché è da fare. No, veramente. È perché adesso non c'è neanche più il mio cane. E allora è così. Faccio questo. Di quelle. Dico il tempo perché è il tempo che ci fa ammalare a tutti e quindi porta conseguenze nefaste sulle prestazioni. Abbassiamo per cambiare il lavoro e a favore.
Questa non serve adesso. Ho ripreso a fare la bici perché il mio cane è morto il 1° agosto. Prima passeggiavo 5-6 km al giorno col cane, 3 km di fila. Adesso non ce l'ho più, mi tocca iniziare a fare un po' di quella bici perché, a parte che non va. Allora, io non ho mai fatto i pesi, cioè li ho fatti così come amatore. Io ho fatto tanti lavori, soprattutto in benzinaio. Però a me è sempre piaciuto fare i pesi perché mi piaceva essere meglio me. A 30 anni ero diventato 93 kg. Mangiavo troppo, si vede, bevevo troppo. Può darsi. E non mi allenavo più. Dopo mi sono messo dieta e palestra. In 2 mesi ho perso 20 kg. Poi ho iniziato anch'io a integrarmi un po' verso i 35-40 anni con qualche supplemento per ovviare a certe fatiche, perché le mie sono fatiche, non è un allenamento sano, è insano. E adesso rimane questo qui che rimane. Più di così non riesco a fare. Per alcuni magari può sembrare anche tanto. Per me è poco. Già. Addio a tutti. Questa era una lettera di addio. Me ne andrò lentamente, ma avevo promesso al mio cane che prima c'ero io. E allora adesso mi tocca andare anche me. Addio, mon ami.